Vai via, ombra che oscuri i suoi pensieri, spirito errante curvo dal peso delle tue perversioni, vattene nel fuoco della sua passione, lei ti ha bruciato, sei solo un mucchietto di cenere che disperderà nella furia del vento, il suo sguardo su altri orizzonti si posa e nuove aurore ammira, troverà quel dolce canto che tu le hai negato, addio, cenere al vento.